Libera la mente Questo è il momento Questo è il nostro tempo Non c'è nessuna via di scampo Non la fermare, non fare scappare La possibilità è importante Volere il meglio, del meglio, del meglio Adesso è quello qua, certamente C'è chi ci prova a mandare a fugare La tua felicità, ma sei grande Ma sei grande Non la fermare, non fare scappare La possibilità è questo istante Non c'è passato, soltanto il presente Tutto lo che verrà, non c'è niente E tu non possa provare o rifare La tua opportunità, ma sei grande Chiudi gli occhi E libera la mente Libera la mente Con noi a Dolce Vita, Circo Nero Dall'apertura abbiamo accolto i nostri ospiti Un'animazione fantastica Uno spettacolo che non si può spiegare Guardate le immagini e vedete quello che vi siete persi Vi aspettiamo sempre qui a Dolce Vita Siamo appena alla terza notte Dolce Vita Musica e spettacolo Questa notte per voi Circo Nero Non cercare di gestire niente Lascia andare ciò che deve come deve Questo è il momento Questo è Al mio segnale Scatenate l'inferno Si accende il suono E si respira nel vento Comincia il sogno Che rende eterno Ogni momento Libera la mente Ascolta il cuore che batte Esiste solo Questo Sabato Sabato E la vostra È stata infinita Rocco Rocco Doncio Non c'è nessuna via di scampo Libera La mente Non la fermare Non fare scappare Sabato 19 maggio 2012 Questa sera Dolce Vita ospita Una delle più grandi animazioni In giro per l'Italia Si tratta del Circo Nero Provengono da Firenze Da tenere più in considerazione Dalla Brigata dei Fuego Ci sono dei Mangiafuoco Che hanno reso Questa serata sicuramente unica E per tutti è stato davvero Svalorditivo E benvenuti in Somatch Anche questo è un grande sabato Targato Dolce Vita Questo è Somatch Privé L'area in spiaggia Dove l'energia Ha un sapore E un sound alternativo Questa notte c'è Porrich Però per aprire Questa nostra serata Prima c'è La Family Somatch Gruppo in console Fabio Ferro Nello Falcitano Antonio Marandino Andrea Tecno Clash E poi più tardi Anche Porrich Somatch Privé Questa settimana La Tecno Moderna La visione più nuova Della musica alternativa Porrich La prossima settimana Ricordate a Somatch Nicole Muldaber Somatch Dolce Vita Ciao Grazie Signore e signori Alle tre in punto Come di consueto Ci ritroviamo qui In terrazza Martini Direttamente dai piani alti Continuiamo la nostra festa Dell'estate 2012 Perché è quello Il clima che si respira Qui in terrazza Con Ciro Postiglione Enzo De Angelis Ernesto Rocco Hermes Manara Nico P Ci siamo tutti Le belle donne Non mancano l'energia pure Quindi ci rivediamo qui Ogni sabato notte Non dimenticate L'appuntamento di sabato prossimo Con la Main Room E i Bisa Lifetime Mentre in Somatch Nicole Muldaber Ogni sabato notte Un evento particolare Mi raccomando Chiudi gli occhi E libera la mente Ciao belli Ora è 6.30 del mattino Questo è ancora Dolce Vita Somatch Sabato prossimo 26 maggio Qui in Somatch Nicole Muldaber Mentre In sala Main Room Ricordiamoci I Bisa Lifetime Libera la mente Sabato 26 maggio I Bisa Lifetime Back to Dolce Vita Italian Discotheque Summer 2012 DJ Sam Marcello Gnieszko Marcello Gnieszko Voice Show from Go Go Time Gian Piero Performance Christian K Squilly Show Joy Serau Info e prenotazione Tavoli 348 78 5303 Sabato 26 maggio I Bisa Lifetime Dolce Vita Italian Discotheque Costa Sud Ponte Cagnano Salerno